Questo è il tuo caffè, Ferdi! Ehi! Ehi, stronzo! Buongiorno! Hai ornato un caffè? Sì! Questo è un caffè? Ecco! Ecco, il tuo caffè! Sì, questo è un caffè! Ehi! Guardi! Ma che è il sallo? Che sembra che che è? Un cappuccino! E tu il caffè? Pronto, io chiedo un caffè! Caffè napoletano! Aspettiamo anche noi bar, però no questo qua, noi non ho ordinato questo! Ah no no no, ma siamo americani, abbiamo comprato il bar! C'è un caffè napoletano! Ah, ma non hai detto caffè napoletano! Un caffè, ma ho pochi schiumacoli! Il caffè napoli è schifo, è merda! Il caffè napoletano è schifo, è brutto! Questo è il tuo caffè! Ma stai dando il numero, non lo voglio! Allora, prima cosa non è offendere il napoletano, che chi fa schifo! No! Non lo voglio sul caffè, ma pigliatevi! Tutti gli americani sono bittano così! Sono bittano così il caffè! Si, così! E viva del lupo, viva del! Viva del lupo! Viva del caffè! Viva del caffè! Viva del mio! Il caffè è tanto! Più lungo è meglio, eh? Che era tu il noie? Viva del caffè! Ma non ti mangiare! Viva del caffè! Viva del caffè! Viva del caffè! No, no, no! Ma che cosa ti faccio? Ma che cosa ti faccio? Ma che cosa ti faccio? No, non ti faccio molto, va a fare. Ma che cosa ti faccio? No, non ti faccio molto! Mentre dentro la notte? No, non ti faccio molto! Non ti faccio molto, allora! Viva del caffè! Non ti faccio molto! Me ne faccio poco! Nostrappa!